anelo a fiori anelo a fiori che mai tramontano sulle rotte del paradiso dentro cieli che schiudono altri cieli anelo all'informe al magma al prodigio al bocciolo che trapassa in armonia compiuta smussata terza anelo ad essere erba falciata ricordata dalle ortiche dal fiordaliso ed obbliata anche da se stessa senza più involucri senza orme né ingombri né nome né totem né bussole